Ciao Pannini, ciao grazie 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 Non solo vedere se c'era ancora un paio, tanto per far vedere perchè era bellissimo Le ho finiti tutti Le ha visto? Si è innamorata subito Ciao signora, grazie Ciao Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. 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 Chi vuole abbinare il vestito e tutto e i colori da poter sostituire questo. Credo che vado all'incastro. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.